Uldino, Uldin, mio re, non hai veduto? Che mai? Tu non ho visti? Io? Nulla. Eppur feroce qui s'aggirava, e mi parlò. Sua voce parea vento in caverna. Ora, d'intorno tutto è silenzio, della vigiscolta batte soltanto il piede. Mio fido, ascolta. Mentre gonfiarsi l'anima parea dinnanzi a Roma, ma parvi in mano un veglio, che mi afferrò la chioma, il senso di io travolto, la mangerò sul brando, e mi sorrise in volto, e tal mi fe comando di flagellarli in carco contro i mortali ai sol. Tarretra, or chiuso il varco, questo denume il suol. In me dai detti suonano cupi, fatali ancora, e l'alma in petto adatti la sagghiaccia per terrore. Raccapriccio, che far pensi? Ora sono liberi i miei sensi, ora sordo il mio spavento. Chiamo i druidi, i duci, i re. Già più rapido del vento, Roma iniqua, io muovo a te. Oltre quel limite ti attendo, ospetro, vietarlo dattila chi mai potrà. Vedrai se pavido io l'amo al retro, se al fin me v'indice il mondo avrà.